Ah, superato! Brava che l'hai fregata! Super! Super! Ah, super! Ah, super! Ah, super! pure questa potrebbe cambiare colore volendo io gli farei cambiare colore subito come proviamo con l'armandichetta per terra e tu la fai andare non te lo dico che il cane si si prende vieni, vieni, vieni ok, portala pure fuori voglio fare una bella fuori ok, vai portala fuori, portala fuori portala fuori, portala fuori potala fuori ok, potala fuori